buttalo di qua buttalo di qua attenzione ancora allora devi andare ancora qui così vedi qua guardamela di qua guarda la prima vedi che rovina per cui qui devi arrivare un po di più qua so fermo qua sopra resta così allora attenzione sotto allora dammelo che lo prendo io da qua